lo tagliamo? lo tagliamo e ce lo togliamo? ha rotto le palle abbiamo rotto i maroni cazzo no no c'è quelle lì eh qua c'è dentro c'è dentro tre o quattro cose che possiamo fare no ma non oggi non oggi però c'è dentro qua delle belle cosine da fare eh ma rompe le balle cacchio già l'altra volta mi ha fatto fatica tanto ascoltami tolto tolto non fare con quello che fai fatica se non c'era la batteria poi ci passavi sopra no no questa non è quella basta adesso spostala non la taglio neanche là che è più grossa ma va adesso quando mollo tipo vedi facciamo il tele qua lascia la sta marco giusto che non rompi più il marone si preoccupa che persi i curnazzi eh eh ascolta eh visto l'ultima volta si preoccupa di te questo qua che perdi curnazzi ma che qua lì è alta eh mi raccomando tira dentro le corde si è alto ma ci arriva lo stesso oh oh stai buono con la sciabola lì anche perché ci sono io sotto non ti amano guarda dove sei su marco eh lo so lo so stavolta c'ho la banana bianca eh stavolta non la mangi stavolta c'ho la banana bianca eh stavolta c'ho la banana bianca eh stavolta c'ho la banana bianca eh stavolta c'ho la banana bianca eh